Viene presentato oggi a Vittorio Veneto il calendario 2024 dell'Associazione Nazionale Arma di Cavalleria. Perché avete scelto Vittorio Veneto per presentare questo calendario? Abbiamo scelto Vittorio Veneto perché Vittorio Veneto esattamente 4 anni fa è stato protagonista con la chiusura del centenario della Prima Guerra Mondiale e visto che ha avuto una rispondenza particolare anche nell'arma di cavalleria, tra l'altro egregiamente portata alla ribalta, il Consiglio nazionale ha deciso di riconoscere anche nuovamente quest'area per portare a conoscenza nel territorio il nostro calendario. Non è la prima volta che l'Arma della Cavalleria ci onora della sua presenza per un altro degli argomenti che ama trattare, come quella della produzione del suo calendario splendido, calendario annuale. Evidentemente in passato sono rimasti soddisfatti di questa location e noi non possiamo far altro che ringraziarli del fatto che ci tiene in considerazione fino al punto appunto di produrre qua a Vittorio Veneto i suoi eventi. Che cosa si trova all'interno del vostro calendario? È un calendario ma non solo. L'Associazione d'Arma di Cavalleria fin dal 1900 è protagonista con la creazione dei calendari, di un calendario. Qual è lo scopo in sostanza di un calendario? Non si tratta solo di ricordare delle date, ma ogni calendario racconta una storia particolare, in questo caso non è solo dell'arma di cavalleria, perché viene utilizzato anche da altre associazioni similari, ma ognuno si racconta tramite questa grande occasione, presentando un calendario mirato e in questo caso Vittorio Veneto quest'anno viene presentato un calendario un po' diverso. 2 anni fa alla presentazione del calendario è stata presentata la Regia di Veneria nel centenario dell'Associazione Arma di Cavalleria e nel calendario si raccontava la storia di 100 anni fa della cavalleria. L'anno scorso si è presentato invece per i 200 anni della scuola di cavalleria. Quest'anno si vuole raccontare invece cosa può dare la cavalleria oggi ed ecco che si è scelto allora un calendario che porta a conoscenza qual è l'attuale situazione dell'arma di cavalleria in ambito locale, ma visto che siamo anche esposti in ambito internazionale, cosa fanno i nostri reggimenti all'estero a servizio di questa grande comunità. Come dice il titolo in copertina e anche l'immagine di copertina, parliamo di guarnigioni in senso ampio, perché non si tratta solo di caserme, si tratta di tutto quello che c'è intorno alle caserme, soprattutto di quello che c'è dentro, soprattutto i soldati. La vita di guarnigione tante volte può sembrare monotona, può sembrare faticosa, noiosa, ma in realtà è quella che prepara lo spirito di corpo anche, che unisce tutti i soldati fra di loro. Ecco, il soldato che si prepara in caserma nella vita di tutti i giorni per poi quello che saranno le missioni future. Oggi parliamo di missioni all'estero, una volta c'erano le guerre, anche oggi ci sono le guerre purtroppo, però ci si prepara con questa fatica giornaliera, continua, assidua e vogliamo dare riscontro e testimonianza di questo fatto con questo calendario, parlando delle caserme e delle guarnigioni che sono sparse un po' in tutta Italia. Ecco, diventa quindi anche uno strumento culturale di trasmissione di quella che è la vostra storia, ma che viene anche attualizzata. Assolutamente diventa un documento culturale, perché tramandare non solo la storia, ma le tradizioni, i valori che sono dei valori che devono essere riproposti, magari anche riproposti in termini più moderni, alla nostra comunità, ai nostri cittadini, perché molte volte non conoscono esattamente il senso di un esercito, ma oggi basterebbe un attimino accendere la televisione per capire l'importanza e come fare anche un certo tipo di servizio in ambito locale che non è lontano. Quel locale non è lontano ai grandi problemi che abbiamo anche ai nostri confini. Purtroppo ci rendiamo conto di queste cose nel momento in cui scoppiano queste grandi crisi a livello internazionale. Certo. Allora ci vuole anche una formazione, una intelligenza, una capacità
intuitiva anche per prevenire soprattutto, e la prevenzione lo si fa con un altro sistema di approccio, non certamente con l'arma, ma ci vuole anche una preparazione filosofica completamente diversa. È un tentativo con questo calendario di approcciarsi un sistema più attuale verso i giovani anche, perché là la risposta l'avranno loro. Se riusciamo in questo obiettivo abbiamo fatto un buon risultato. Si sta concludendo il 2023, quale augurio si sente di fare ai componenti della sua associazione? Beh, anzitutto è un 2023 eccezionale perché abbiamo fatto il raduno nazionale a Lecce, una cosa che ha visto protagonista l'Associazione Arma di Cavalleria dal nord al sud, concludendo poi una magnifica manifestazione. Il 1° ottobre abbiamo fatto il raduno nazionale a Scemi Carristi, all'Associazione dei Carristi d'Italia, ma l'abbiamo chiusa esattamente un mese fa a Roma, Piazza di Siena, alla presenza del nostro Ministro della Difesa, nuovo, presentandoci anche in una forma più nuova. Cos'è la cosa più bella? La partecipazione, questa l'abbiamo vista, ha riscosso nuovamente certi animi un po' assopiti. Mi basterebbe continuare su questa scia.